La piccola vale Nessuno dice di no Che mi dici della secca? Che cazzo vuoi? Ma pensi che non ti sento la notte? Sei proprio a spigliare a parlare alle mie spalle La piccola vale Ma pensi che non ti sento la notte? Ma pensi che non ti sento la notte? Meglio? Insomma Prenditi questa E che cos'è? Aspirinia Me l'ha portata mia sorella dal Brasile E funziona? Beh, secondo te In Brasile hanno il più alto tasso di criminalità La foresta amazzonica è ridotta a due alberelli Eppure sono sempre tutti felici a ballare la samba Fidati, funziona, funziona A me dico Non mi potete fare nulla Io sono una protetta Non ti avvicinare Non ti avvicinare Non ti avvicinare Non ti avvicinare Palma! Dai qua! Dai, c'è, c'è Ma poi ci scappo da quella porta, Mary Ma quando lo decido io?